Music, news, sport. Every day for you on the web. LecoChannel.it. The Blue Light Blue Radio. Mister, che insidia nasconde la trasferta piemontese di Dronero? Ma diverse insidie, perché giochiamo su un campo piccolo, probabilmente abbastanza pesante, perché è stata una settimana dove è piovuto parecchio, e poi le insidie sono intrinseche nel tipo di avversario, un avversario che viene da 3 vittorie consecutive, un avversario che ha come obiettivo la salvezza, ma che chiaramente in questo momento è molto galvanizzato, quindi l'aspetto ambientale più l'aspetto mentale dell'avversario creano una partita sulla carta da prendere con le pinze. Mercoledì il Lecco avrà il Chieri in casa, sarà un big match. Penserai a una formazione e anche a delle sostituzioni volte poi al pensiero dei prossimi 3 giorni, o si va step by step? No, si va step by step. Primo, perché questa è una partita da superare, uno scoglio da superare che viene prima del Chieri. Secondo, perché io di solito sulle 3 partite ravvicinate non ragiono mai in questo modo nelle prime 2 gare. Al limite può essere che nella terza gara qualcuno sia particolarmente stanco o esca male dalle partite, ma nelle prime 2 secondo me deve andare in campo la squadra più adatta a quel momento. È chiaro che però la squadra più adatta a giocare a Dronero potrebbe essere diversa da quella più adatta a giocare col Chieri. Una squadra più da battaglia magari? Ma sicuramente non dobbiamo ripetere l'errore di Lavagna. Diciamo che qui il campo non è sintetico, quindi non c'è nemmeno quella tentazione di pensare di andare a fare chissà quale tipo di partita in fase di possesso. La chiave della partita è l'approccio difensivo ed è la mentalità da mettere sul piatto della bilancia, che deve almeno contrapporsi paritariamente a quella dell'avversario, quindi da quel punto di vista lì sicuramente serve una squadra più da battaglia. Grazie mister, buon lavoro. A voi. Music, news, sport. Every day for you on the web. LecoChannel.it. The Blue Light Blue Radio.